tenere. tenire. tenire. tenere. tenire. tenere. tenire. invitare. a vite, invitare, a vite, invitare, a vite, costume, duana, costume, duana, costume, duana, costume, duana, Foresta Volo Volo Pusto sedere Pusto sedere Capitano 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 Ritardo Rotar Ritardo Rotar Ritardo Ritardo Rotar Allacciare Bucle Allacciare Bucle Allacciare bucle, allacciare, bucle, torre, la tour, torre, la tour, torre, la tour, tenere, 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 tenere invitare, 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 costume, duane, costume, duane, foresta, forè, foresta, foresta, forè, volo, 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 posto sedere, siège, posto sedere, siège, capitano, capitaine, capitano, capitaine, ritardo, rotar, ritardo, rotar, allacciare, bucle, allacciare, bucle, torre, la tour, torre, la tour, lontano, loa, lontano, loa, lontano, loa, partire, partiu, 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 arti-colo, arti-cle, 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 arti desiderio suè cancello port cancello port cancello port cancello port all'estero all'etranger all'estero all'estranger all'estero all'estranger all'estero all'estranger aereo avion aereo avion aereo avion tavola planche tavola plosh tavola plosh tavola plosh limite lie limite lie limite lie e speziato e pisser speziato e pisser speziato e pisser spezziato epic lontano luo lontano luo partire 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 articolo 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 desiderio suè desiderio suè cancello port cancello port all'estero all'estranger all'estero all'estranger aereo avion aereo avion tavola planche planche limite limite lié limite lié speziato épicé speziato épicé straniero etranger straniero etranger straniero etranger straniero etranger libertà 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 Constructore Deprimere Deprimere Da nessuna parte Nul par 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 Salvare Enregistrer Salvare Enregistrer salvare, enregistrer, salvare, enregistrer, bidone, pubelle, bidone, pubelle, bidone, cintura, centio, spezzatura, pubelle, spezzatura, pubelle, spezzatura, pubelle, spezzatura, pubelle, spezzatura, pubelle, riciclare, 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 straniero, etranger, straniero, etranger, libertà, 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 construttore, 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 deprimere, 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 deprimer, da nessuna parte, null part, da nessuna parte, salvare, enregistrer, salvare, enregistrer, bidone, pubelle, bidone, pubelle, cintura, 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 spezzatura, pubelle, spezzatura, riciclare, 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 bagno, sal de bain, bagno, sal de bain, prestare, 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 capo, chef, capo, chef, capo, chef, Chef. Applausi. Chef. Enziché. Au lieu. Enziché. Au lieu. Enziché. Au lieu. Percento. Pourcent. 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 per cento pour son spazzola bros spazzola bros spazzola bros spazzola bros piuttosto pluto piuttosto pluto piuttosto pluto piuttosto pluto terra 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 orientale è orientale è orientale è orientale è signore gentillum signore gentillum signore gentillum signore gentillum signore gentillum bagno prestare capo chef anziché % spazzola bros spazzola bros piuttosto pluto piuttosto pluto terra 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 orientale è orientale è signore gentile signore signore gentile piacevole agri piacevole agreeable piacevole agreeable piacevole agreeable linea aerea compagnia linea aerea compagnia aerea linea aerea compagnia aerea linea aerea compagnia aerea senso unico in manier senso unico in manier senso unico in maniera dovuto due davuto due davuto due davuto due robinetto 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 aspettarsi enorme impressionante costa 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 compagnia aerea senso unico un manier senso unico un manier dovuto due dovuto due robinetto robinet robinetto robinet aspettarsi attendre aspettarsi attendre enorme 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 impressionante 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 Impressionnant Costa Coté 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 Ne Ni Ne Ni Herba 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 Oceano Ocean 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 Oceano Ocean Pecora Mouton Pecora Muton Pecora Mouton Calendario Calendrier Calendario Calendrier Calendario Calendrier Calendario Calendrier Hotel Un hotel Hotel Un hotel Hotel un hotel hotel un hotel dio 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 riutilizzo riutilizzazione riutilizzo riutilizzazione riutilizzo riutilizzo riutilizzazione meravigliarsi mervei meravigliarsi mervei meravigliarsi mervei meravigliarsi mervei colpa foot colpa foot colpa foot amicizia relation amicale amicizia relation amicale amicizia relation amicale erba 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 oceano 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 pecora muton pecora muton calendario calendrier calendario calendrier hotel un hotel hotel un hotel dio dieu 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 meravigliarsi mervei meravigliarsi mervei colpa foot colpa foot amicizia relation amicale amicizia relation amicale regalo cadu regalo cadu regalo cadu onestà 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 tesoro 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 tesoro, tresor, guaio, difficulte, guaio, difficulte, guaio, difficulte, guaio, difficulte, onesto, onet, onesto, onet, onesto, onet, intelligente, intelligent, intelligente, intelligent, intelligente, Intelligent Soffio Coup Soffio Coup Soffio Coup Coup Battere Frappé Battere Frappé Frappé Battere Frappé Hanima Am Hanima Am Hanima Am Am Irritato Derangé Irritato Derangé Irritato Derangé Irritato Regalo Cadò Regalo Cadò Onestà Onnette Onnette Tesoro Tesoro Tresor Tesoro Tresor Guaio Difficulté Guaio Difficulté Onesto Onnette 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 Intelligente Intelligent Intelligent Intelligente Intelligent Soffio Coup Soffio Coup Battere Frappé Battere Frappé Anima Am Anima Am Irritato Derangé Irritato Derangé Perdonare Pardoner Perdonare Pardoner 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 Cuore Cœur Cuore Cœur Cuore Cœur Cuore Cœur Importa Matière Importa Matière Importa Matière Importa Matière Incredibile Incroyable Incredibile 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 uman km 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 la zona surface la zona surface la zona surface la zona surface desolato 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 risultato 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 Riempire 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 Perdonare Perdonare Cuore Cœur Cœur Importa Matera Importa Matera Incredibile Incroyable Incredibile Incroyable Humano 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 Kilometro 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 La zona Surface La zona Surface surface desolato desolée desolato desolée risultato risulta risultato risulta riempire rompire riempire riempire valle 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 linguaggio la langue LINGUaggio LALANG LINGUaggio LALANG LINGUaggio LA LANG METRO METR METRO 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 owned pascolare supporre supporre di bell'aspetto di bell'aspetto di bell'aspetto di bell'aspetto perciò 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 vacanza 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 organizzazione male blessi male blessi male blessi male vale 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 linguaggio la metro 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 pascolare paturè pascolare paturè supporre supposè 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 di bell'aspetto di bell'aspetto boh di bell'aspetto boh perciò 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 blessé, male, blessé, totale, entier, totale, entier, totale, entier, saltare, su, saltare, su, saltare, su. saltare, su, contare, conte, contare, conte, contare, conte, vaso, po, vaso, po, vaso, po, vaso, po, vaso, po, impedire prevenir impedire prevenir impedire prevenir impedire prevenir regolare ordine regolare ordine regolare ordine regolare ordinary specchio mirror specchio mirror specchio mirror specchio mirror metà mochi metà mochi metà mochi metà mochi guerra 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 trimestre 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 totale ontier totale ontier saltare su saltare so contare conté contare conté vaso po vaso po impedire prevenir impedire prevenir regolare ordinar regolare ordinar specchio mirror specchio mirror metà mochi metà mochi guerra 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 trimestre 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 trattare credere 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 tom fantasma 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 fantôme trucco tour Trucco Raccogliere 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 Celebrare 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 Da Puisc Da Puisc Da Puisc Da Puisc Tradizionale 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 crescita croissance crescita croissance crescita croissance crescita croissance fine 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 fin trattare tretè Trattare Traite Credere Credere Fantasma Fantasma Trucco Tour Raccogliere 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 Celebrare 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 Da Quisk Da Quisk Tradizionale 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 Crescita Croissance Crescita Croissance Pregare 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 Occidentale Occidental Occidentale Occidental occidentale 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 inizio come se inizio com race inizio come si alluvione inonde alluvione inonde alluvione inonde alluvione inonde disastro, catastrofe, terremoto, tremblement de terre tremblement de terre vento roche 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 ancora ancora pregare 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 occidentale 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 inizio comence inizio comence alluvione inonde alluvione alluvione inonde disaster catastrophe Disastro Catastrofe Terremoto Trembleman de terre Terremoto Trembleman de terre Vento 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 Roccia Roche Roccia Roche Ancora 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 Cenere Cendre Cenere Cendre Distruggere Detruire Distruggere Detruire Distruggere Detruire Distruggere Detruire Eltare Eclatare Eltare Eclatare Eltare Eclatare Eltare Eclatare Tempesta Orage Tempesta Orage Tempesta Tempesta Orage Cena Dine Cena Cena Dine Cena Dine Cena Dine Dentro All'interieur Dentro All'interieur Dentro All'interieur Dentro Seppellire Eclatare Eclatare Etclatare Eclatare eclatare Enterrer Eclatare Trane regardless Suf Trane Trane Suf Suf Trane Trane batteria batteria batteri batteria batteria batteri carità charita charita carità charita carità charité festival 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 distruggere dettruir distruggere dettruir e ruttare eclaté eclaté tempesta orage tempesta orage cena din e cena din e dentro all'interiore dentro all'interiore seppellire enter e seppellire enter e trane suf trane suf batteria battery batteria battery carità charitè carità charitè festival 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 mostro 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 completare a che v completare a che v completare a che v completare a che v futuro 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 chedio stanco fatighe stanco fatighe stanco fatighe stanco fatighi guidare conduire guidare conduire guidare conduire guidare conduire senso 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 velocità la vita è velocità la vita è velocità la vita è velocità la vita è spingere puse spingere puse spingere puse dai un'occhiata verifié dai un'occhiata verifié dai un'occhiata verifié costo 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 mostro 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 completare a che v completare a che v futuro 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 stanco fatigui stanco fatigui guidare conduire guidare conduire senso sens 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 velocità la vitesse velocità la vitesse spingere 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 puse dai un'occhiata verifié dai un'occhiata verifié dai un'occhiata verifié costo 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 sistema sistema system pagare e pagare e pagare e pagare e pagare e secolo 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 atto vero? real mondo mondo mordere rendere fer rendere fer rendere fer rendere fer tra parmi tra parmi tra parmi tra parmi alla l ala l sistema system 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 pagare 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 secolo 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 atto act atto atto vero real vero real world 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 Mordere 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 Arrendere Fer Arrendere Fer Tra Parmi Antico Ancien Antico Encien Antico Ancien Antico Encien Misurare Mesur Misurare Mosur Misurare Mesur Misurare Mesur Mistero Mister mistero tomba strumento uti strumento uti strumento uti strumento uti prezioso de valeur prezioso de valor prezioso De valeur prezioso De valeur Mattone Brick Mattone Brick Mattone Brick Mattone Brick Imperatore Emperor Imperatore Emperor Imperatore Emperor Traffico Trafic Traffico Trafic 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 Stampa Presse Stampa Stampa Presse Stampa Presse Mr. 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 Tomba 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 Strumento Uti Strumento Uti prezioso de valeur prezioso de valeur mattone brick mattone brick imperatore emperor imperatore emperor traffic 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 stampa press stampa press amico di penna correspondent amico di penna correspondent amico di penna correspondent amico di penna correspondent verso ver verso ver verso ver verso piramide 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 exterior esterno exterior aeroporto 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 pavimentare paventi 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 serio salutare salue salutare salue salutare salue salutare salutare salue aumentare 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 costoso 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 amico di penna corrispondant verso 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 piramide piramide esterno exterieur esterno exterieur aeroporto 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 pavimentare pavè pavimentare pavè serio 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 salutare salue salutare salue aumentare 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 augmentare costoso costoso coteu costoso coteu fallire eschuei fallire eschuei eschuei fallire eschuei cultur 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 simile simile, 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 solitario, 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 solitario solitario rubare voler rubare voler rubare voler pollo poelle polle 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 perficionare porfec perficionare porfec perficionare porfec perficionare perfec rendersi conto prendere conscienza di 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 o non più o non più o non più o non più sebbene, bien que, sebbene, bien que, sebbene, bien que, fallire, eschue, fallire, eschue. cultura, culture, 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 simile, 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 solitario, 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 rubare, voler, rubare, voler, pollo, pulè, pollo, pulè, perfezionare, parfait, perfezionare, parfait. rendersi conto, prendre conscience de, rendersi conto, prendre conscience de, o, non plus, o, non plus, sebbene, bien que, sebbene, bien que, braccio, bra, braccio, bra, braccio, bra, cieco, aveugle, cieco, aveugle, cieco, aveugle, cieco, aveugle, allenatore, entrener, allenatore, entrener, allenatore, entrener, guida, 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 GIDE GUIDA GUIDE OPERAZIONE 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 POLO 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 Energia Puissans Serie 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 Perdere Perdre Perdere Perdre Perdere Perdre Perdere Perdre Suggerire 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 braccio bra braccio bra cieco aveugle cieco aveugle allenatore allenatore guida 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 operazione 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 polo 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 energia puissance energia puissance serie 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 perdere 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 suggerire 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 biscotto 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 allegro diamante diamante anche se scintillio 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 vertice sommet vertice sommet vertice sommet vertice sommet veramente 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 vraiment a riunione reunion riunione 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 SEPARATO BISCOTTO BISCUIT BISCOTTO BISCUIT ALLEGRO JOAIEU ALLEGRO JOAIEU DIAMANTE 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 ANCHE SE BIENCHE BIENCHE SCINTILLIO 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 VERTICE Sommet Vertice Sommet Tamburo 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 Veramente Vraiment Veramente Vraiment Riunione Réunion Riunione Réunion Separato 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 Differenza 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 Différence Portatori di handicap Handicapé Portatori di handicap Handicapé Portatori di handicap Handicapé Portatori di handicap Handicapé Instructore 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 Instructeur Iscruttore Conquistare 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 Tuffo Trempe Touffe Trempe Touffe Trempe Trempe Bambou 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 Amati Biennemi. Amati. Brutto. Le. Brutto. Le. Brutto. Le. Brutto. Le. Brutto. Le. Cavallo. Cheval. Cavallo. Cheval. Cavallo. Cheval. Cavallo. Cheval. Technologia. Le. Technologie. Technologia. Le. Technologie. Technologia. Le. Technologie. Technologia. Le. Technologie. Differenza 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 Portatori di handicap Handicapé Portatori di handicap Handicapé Instruttore Instructeur Instruttore Conquistare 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 Tuffo Trompe Tuffo Trompe Bambù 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 Amati Bien e me Amati Bien e me Brutto Le Brutto Le Cavallo Cavallo Cheval Cavallo Cheval Tecnologia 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 La Tecnologie Lento Lento credi Lento Ero Lento Lento Ero Lento Ero intelligent, largo, large, large, largo, large, largo, large, telefono, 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 cervello, servo, cervello, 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 corto, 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 scambio, exchange, scambio, exchange, scambio, exchange, quasi, a pen, quasi, a pen, quasi, a pen, a pen, condurre, conduire, condurre, conduire, condurre, conduire, Permettere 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 Lento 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 Intelligente Intelligent Intelligente Intelligent Largo Large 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 Telefono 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 Cervello Servo Cervello Cervello Corto Court Corto Court Scambio Echange Scambio Echange Quasi Apenna Quasi Apenna Condurre Conduire Condurre Conduire Permettere Permettere Permettre Permettere Permettre Musicista Musicista Musician Musicista Musician Musicista Musician Musicista Eseguire. Effectuer. Rifiuto. Refuse. Rifiuto. Refuse. Rifiuto. Refuse. Pilota. Pilote. Pilota. Pilote. Pilota. Pilote. Pilota. Pilote. Cura. Se soucier. Cura. Se soucier. Cura. Cura. Se soucier. La libertà. Liberté. La libertà. Liberté. La libertà. Liberté La libertà. Liberté Indipendenza Indipendence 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 Indipendenza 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 Diventare Devenir Diventare devenir, diventare, devenir, diventare, devenir, conduttore, conducteur, conductore, conduttore, conductore, conducteur, Concorso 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 Musicista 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 Musician Eseguire Efectue Eseguire Efectue Refiuto Refuse Refiuto Refuse Pilota Pilote Pilota Pilote Cura Se sucier Cura Se sucier La libertà Liberté La libertà Liberté Indipendenza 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 Diventare Divenire Conduttore Diventare Conduttore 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 Conducteur concorso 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 concor associazione camaraderie associazione camaraderie associazione camaraderie associazione camaraderie voce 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 coro corale si vergogna ante si vergogna ante si vergogna ante folla fool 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 Avvocato. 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 Pesante. Lour. Pesante. Lour. Pesante. Lour. Comunicazione. La comunicazione. Comunicazione. La comunicazione. Comunicazione. La comunicazione. Del desktop. Dubro. Del desktop. Dubro. Del desktop. Dubro. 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 Dub Bureaux del desktop Bureaux Associazione Camaradry Associazione Camaradry Voce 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 Coro Coral Si vergogna Honte Si vergogna Honte Folla Foul Meno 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 Mua Avvocato Avvocat Avvocato Avvocat Pesante Lour Pesante Lour Comunicazione La comunicazione Comunicazione La comunicazione Del desktop Bureaux Del desktop Bureaux Abb� Cion Can they Post Combine Rons comico bon dessiné banale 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 dieta regime dieta regime dieta regime dieta regime regime teatro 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 scomparire disparaître scomparire disparaître scomparire disparaître scomparire disparaître condanna frase frase condanna frase frase condanna frase frase condanna frase frase dipingere pendre dipingere pendre dipingere pendre dipingere peindre ufficio bureau ufficio bureau ufficio bureau pochi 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 peu sito web sit internet sito web sit internet comico bande dessinée comico bande dessinée comico bande dessinée banale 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 dieta regim dieta regim teatro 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 scomparire disparaître scomparire disparaître condanna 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 frase frase dipingere peindre dipingere peindre ufficio bureau ufficio bureau pochi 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 cartolina carto postal cartolina carto carto lina carto postal cartolina carto postal sal esperienza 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 sporco sal sporco Sal Sporco Sal Sporco Sal Vista Vue Vista Vue Vista Vue Vista Vue Marrone Marron Marrone Marron Marrone Marron Marrone Marron Mentre Tandiche Mentre Tandiche Mentre Tandiche Mentre Tandiche Matita Crayon Matita Crayon Matita Crayon Matita Crayon Movimento Mouvement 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 Grasso Gras Grasso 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 Envelopp Busta Envelopp Busta Envelopp Busta Envelopp Cartolina Carte postale Cartolina Carte postale Experienza Experience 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 Sporco Sal Sporco Sal Vista Vue Vista Vue Marrone Marron Marrone Marrone Marron Mentre Tandiche Mentre Tandiche Matita Crayon Matita Crayon Movimento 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 Grasso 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 Busta Envelopp Busta Envelopp Dere Crayon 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 Choisir Biblioteca Bibliotec Biblioteca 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 Bibliotec Biblioteca Bibliotec Pianista Pianist Pianista Pianist Pianista pianist pianista pianist salire monte salire monte salire monte salire monte modulo form modulo form modulo form nube nuage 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 actuale, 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 meridionale meridionale discorso discorso scegliere biblioteca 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 pianista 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 salire monté modulo form modulo form nube nuage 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 attuale actuelle actuale meridionale meridionale du sud discorso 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 nazionale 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 oggetto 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 pop corn pop corn pop corn pop corn pop corn pop corn classic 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 classico classico pacifico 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 appuntamento rendezvous appuntamento rendezvous appuntamento rendezvous appuntamento rendezvous sciocchez ordure sciocchez ordure sciocchez ordure sciocchezze ordure speciale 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 media moyenne media moyenne media moyenne media moyenne viale rue viale rue nazionale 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 oggetto ogget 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 popcorn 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 classico classic classico classic pacifico pacific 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 sciocchezze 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 ordure speciale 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 media media moyenne media moyenne temperatura temperatur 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 Rapporto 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 Ghiaccio La glace Ghiaccio La glace Ghiaccio La glace Ghiaccio la glace fusione fondre fusione fondre fusione fondre fusione fondre rapido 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 rapido, rapide, pioggia, pluie, pioggia, pluie, pioggia, pluie, sotto, o dessù de, sotto, o dessù de, sotto, o dessù de, sotto. o dessù de, bruciare, brule, bruciare, brule, bruciare, brule, clima, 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 clima. Temperatura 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 Inquinare Polluere Inquinare Polluere Rapporto Rapport Rapporto Rapport Ghiaccio La glace Ghiaccio La glace Fusione Fondre Fusione Fondre Rapido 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 Pioggia Plui Pioggia Plui Sotto Odessù Sotto Odessù Bruciare Brule Bruciare Brule Clima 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 livello nivo livello nivo produrre produire produrre produrre produire produrre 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 produire basso faible basso faible basso faible basso faible difficile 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 lungo L'olande lungo Portafoglio Portafoglio La greffe La greffe La greffe La greffe Decidere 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 Corso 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 Effetto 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 Effet Livello Niveau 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 Produrre Produire Produrre Produire Basso Faible Basso Faible Difficile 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 Lungo Le long de Lungo Le long de Portafoglio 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 Sciopero La greffe Sciopero La greffe Decidere Decide Decidere Decide Corso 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 Cor Barca Barca Batu Barca Batu Barca Barca Batu Mare MERE Addormentato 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 endormi, addormentato, endormi, su, sur, su, sur, su, sur, di legno, en bois, di legno, en bois, di legno. en bois, di legno, en bois, lavello, évier, lavello, évier, lavello, évier, argento, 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 bicchiere, ver, bicchiere, ver, bicchiere, ver, bicchiere, ver, fonte la source fonte la source fonte la source fonte la source fata fai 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 barca bettù barca bettù mare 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 mer addormentato on dormi addormentato on dormi su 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 di legno en bois di legno en bois lavello evier lavello evier Argento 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 bicchiere ver bicchiere ver fonte la source fonte la source fata fai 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 racconto Racconto Proprietario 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 Fortuna La chance Fortuna La chance Fortuna La chance Fortuna La chance Remo Ram Remo Ram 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 Riga Ronger Riga Ronger Riga Ronger Riga Ronger Gelosia Jalusi Gelosia Jalusi Gelosia Jalusi Gelosia Jalusi Nord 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 Grigio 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 catena chien catena chien catena chien catena chien racconto conti racconto conti proprietario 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 proprietà fortuna la chance fortuna la chance ram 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 riga ronger riga ronger gelosia jalousie gelosia jalousie nord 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 grigio gris grigio gris contanti en espèce contanti en espèce catena chien catena chien a ritorno revenir a ritorno revenir a ritorno revenir a ritorno revenir truffare triche truffare triche truffare triche tribunale tribunal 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 mente esprit mente esprit mente esprit esprit mente mente esprit scoprire découvrir DECOVRIR SCOPRIRE DECOVRIR SCOPRIRE DECOVRIR SCOPRIRE DECOVRIR SPIEGARE EXPLIC SPIEGARE EXPLIC SPIEGARE EXPLIC SPIEGARE EXPLIC scientifico sperimentare sperimentare scopo scopo objektif da qualche parte da qualche parte da qualche parte qualche par ritorno revenir ritorno revenir truffare tricher tricher tribunale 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 mente esprit mente esprit scoprire découvrir scoprire découvrir spiegare explique spiegare explique scientifico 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 scientific sperimentare experience sperimentare experience scopo objektif scopo objektif da qualche parte qualche parte da qualche parte qualche parte qualche parte cino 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 cina bagnato, umido ladro, voleur ladro, voleur ladro, voleur ladro, voleur giudice pietà pietà infornare cuir infornare cuir infornare cuir infornare cuir fresco frè fresco frè fresco frè fresco frè continua continua continui continua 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 continuo e respirare cigno cigno bagnato ladro giudice giudice pietà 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 infornare cuir cuir fresco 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 respirare respirare respire consigliare conseller consigliare conseller consigliare conseller consigliare conseller saggio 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 piazza moneta piazza moneta piazza cangur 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 capitale, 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 tetto, tua, tetto, tua, tetto, tua, avido, gluto, avido. gluto avido gluto avido gluto titolo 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 Consigliare Conseglier Conseglier Saggio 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 Moneta Piace de monnaie Moneta Piace de monnaie Compagna di classe Camarote de classe Compagna di classe Camarote de classe Canguro Kanguru Kanguro Kanguru Già Deja Capitale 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 Tetto Toi Tetto Toi Avido Gluton Avido Gluton Titolo Titre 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 Mai Deja Mai Deja Mai Deja Mai Deja Deja Bar Bar Café Bar Café Bar Café Bar Café Ba Schiare Ski Schiare park Ski Ski Schiare Schiare ski Corridoio Rayon Corridoio Rayon Corridoio Rayon Corridoio Rayon Membro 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 Forno boulangerie forno boulangerie forno boulangerie forno boulangerie saggezza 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 Calma Nervoso Nervoso Parete Mai Deja Mai Deja Bar Café Schiare Schiare Schi Corridoio Rayon Membro Membro Forno Boulangerie Forno Boulangerie Saggezza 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 Calma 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 Nervoso Nerveu Nervoso Nerveu Parete Mure Parete Mure Luminosa Brion Luminosa Brion Luminosa Brion Luminosa Brion Sembrare Sembli Sembri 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 Sembrare Sembri Vuota. Tu. Vuota. Tu. Vuota. Tu. Vuota. Tu. Attraversare. Traversi. Attraversare. Traversi. Fatto. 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 Apprezzare. Apprezzare Hanadra Pistola Bandiera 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 Drapeau Generale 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 Luminosa Brion Luminosa Brion Sembrare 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 Traversi Traversi Fatto Fai Fatto Fai Apprezzare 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 Hanadra Hanadra Canar Pistola Pistole Pistola Pistola Pistole Bandiera Drapeau Bandiera Drapeau Generale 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 Velocemente Rapidement Velocemente Rapidement Velocemente Rapidement Velocemente Rapidement Certamente Certamente Schiudere Schiudere Sindaco Sindaco Maire Sindaco Maire Charlatan Charlatan Rovinare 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 Gassi Rovinare Gassi Vincere Gagne Vincere Gagne Vincere Gagne Vincere Gagne Inoltre Outre Inoltre Outre Inoltre Outre Inoltre Outre Tenda Rideau Tenda Rideau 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 Velocemente Rapidement Velocemente Rapidement Certamente Certamente Schiudere Schiudere Sindaco Mare Campana Cloche Charlatano Rovinare Gascer Rovinare Gascer Vincere Gagner Vincere Gagner Inoltre Outre Inoltre Outre Tenda Rideau Tenda Rideau Calcio Football Calcio Football Calcio Football Calcio Football Mensogna Mensonges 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 Anatroccolo Cantu Anatroccolo Cantu Anatroccolo Cantu Anatroccolo Cantu Casco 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 Cas coule Casque Proteggere Protegbbles Proteggs Proteggers Proteggs Proteggs Proteggere Proteggs Sfondo Fond-Ecran Sfondo Fond-Ecran Sfondo Fond-Ecran Sfondo Fond ecran Rosa Rose Rosa Rose Rosa Rosa Rose In qualsiasi momento A tuo momento In qualsiasi momento A tuo momento In qualsiasi momento A tuo momento Influenzare Affete Influenzare Affete Influenzare Affete Influenzare Affete Sollevamento Ascensore Sollevamento Ascensore Sollevamento Ascensore Sollevamento Ascensore Calcio Football Calcio Football Menzogna Mensonge Menzogna Mensonge Anatroccolo Canton Anatroccolo Canton Casco Casque Casco Casque Proteggere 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 Sfondo Fondecran Sfondo Fondecran Rosa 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 Rose In qualsiasi In qualsiasi momento A tout moment In qualsiasi momento A tout moment Influenzare Influenzare Affecter Influenzare Affecter Sollevamento Ascensore Sollevamento Ascensore